Dove va il Veneto? O meglio, dove dovrebbe andare? L'interrogativo stamane a Venezia è stato al centro dell'incontro dibattito organizzato dal gruppo regionale comunista. A confronto il governo regionale, rappresentato dal presidente e dal vicepresidente della giunta Carlo Bernini e Umberto Carraro, e dall'opposizione comunista il capogruppo Luciano Gallinaro e il segretario regionale Cesare De Piccoli. La realtà cambia velocemente, la centralità dell'industria nell'economia degli anni 70 ormai è solo un ricordo e anche il decantato modello Veneto, basato in gran parte sullo spontaneismo, non trova posto nelle nuove logiche di mercato. Su questa analisi, ormai universalmente acquisita, tutti d'accordo, come sulla necessità dell'intervento pubblico sulle trasformazioni. E la Regione sta appunto dotandosi degli strumenti di programmazione. Sono al varo il bilancio di previsione e il secondo piano regionale di sviluppo. All'inconsueto e informale faccia a faccia hanno partecipato anche i giornalisti, i sindacalisti e le categorie economiche della Regione. Non ci si può barricare dietro la limitatezza delle competenze e dei finanziamenti. La Regione può e deve fare di più, ha detto il capogruppo comunista in Regione Luciano Gallinaro, proponendo un nuovo patto sociale. Noi siamo convinti che ci siano delle convergenze nella società veneta che vanno colte da tutti. Un interesse del sistema delle imprese e contemporaneamente dei lavoratori a qualificare l'apparato produttivo e a renderlo competitivo a livello internazionale. Occorre programmare, sostiene il Partito Comunista, non si può continuare a governare solo sulla contingenza, ha detto il segretario regionale del PCI Cesare De Piccoli, che ha accusato il Partito Socialista di essere egemonizzato dalla Democrazia Cristiana. Il triangolo industriale piemontese e lombardo ha già completato la ristrutturazione economica ed è pronto per la sfida con il futuro. Lo stesso non si può dire per il Veneto, ha proseguito De Piccoli. Sul rapporto fra pubblico e privato è poi intervenuto il presidente della giunta regionale Carlo Bernini. Sulla politica del territorio la responsabilità è e deve restare pubblica, sostiene Bernini. Le istituzioni sono un patrimonio indispensabile per tutti e non bastano le loro inefficienze per far pensare che si possa far meno. Quindi, siccome dovranno tutti fare la loro parte, io per l'impegno particolare che ho, evidentemente devo preoccuparmi che sia fatta la mia parte, quella del pubblico. Un confronto fra maggioranza e opposizione utile, perché affrontato fuori dalle mura del palazzo, di fronte alle forze vive della regione. Alla fine un po' tutti ripetevano: mettiamoci intorno ad un tavolo, tutti insieme per affrontare i problemi concreti.